Io sarò un grande re, nemici attenti a voi Non ho visto mai un re così smelatiato come sei Sarò lo Scoop del secolo, un nuovo re sarò Ho un look fantastico, più forte e ruggito Adesso lo sei proprio un gran che Voglio diventare presto un re Ho un look fantastico e più stai qui Quando te l'ho detto io, volevo dire che Fermo, quello che capisci è Ora ascoltami bene Correre in libertà Questo è sicuramente da scoprire Fare sempre ciò che mi va Mi sembra proprio allora che si parli un po' io e te Non è caso che un pelluto Questa è la monarchia, io proprio non ci sto Non rimango neanche in Africa e mi diventerò Mi sto scusendo dalle ali a me Voglio diventare presto un re Questa è la monarchia, io proprio non ci sto E la mia destra, io proprio a sinistra È la mia ribalta, sono sempre in vista Non è by no Non è ben no Non è il petto Non è quel cielo, zero è scimmanchè Un non di cielo ero scimmanchè Non è complicente da tutti che Ci sentonoやって里ce come me Voglio diventare presto un re Voglio diventare presto un re Voglio diventare presto un re Simba Nala Alla fine ce l'abbiamo fatta con il mio metodo Non è vero Nala? In realtà era un mio metodo Simba Me l'hai rubato per caso? Uffa No Nala era un mio metodo Ti ho preso Ho vinto io Uffa non è giusto Però era una mia idea Sì Però cos'è questo posto? Ne ho idea Simba E' il cimitero degli elefanti Andiamo Chi sta andando qui? Sono arrivato io per salvarvi Zazu proprio in questo momento dovevi venire Andatevene via Da qua Nala Simba Ma non volete muovere Qua è molto pericoloso Perché ci sono dei pericoli Le solite pagliacciate Io Io rido Contro il male Ha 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 Guarda un po' che abbiamo Simba State spaventando? Sero vi state spaventando? Poi tu chi faresti? Il futuro re Credo che questa sarà la vostra cena Ma c'è un problema La cena sta scappando Fuggire Corri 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 Oh mi ha preso Mi ha preso Mi ha preso Scappiamo Simba Scappiamo Vero Nala Aiuto Ma dov'è quell'uccello? Ma dov'è quell'uccello spelacchiato? Aiuto Ho detto che sono dietro di noi Oh no Vieni qua Oh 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 Dai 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 Sali Nala Sali Secondo schiaffo Oh no Siamo intrappolati Cucicu Venite Tutto qui Rifallo di nuovo Che state facendo qua? Se toccate di nuovo mio figlio Oh ma il tuo figlio non lo sapevamo Scusa scusa È vero scusa Edda tu lo sapevi? Sì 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 Lo sapevo Niente Niente Ha scappato gambe levate Simba Non hai ascoltato a tuo padre Ma Niente ma Simba Zazu Portano alla casa Ok Sire e Mufasa Andiamo Simba Stupide iene Hanno scappato a gambe levate Dovete cacciare Simba e Mufasa E Nala Sire e Mufasa Sire e Mufasa Sire e Mufasa Sire e Mufasa